Benvenuti a Seppri Guardi Preparateli ad attaccare Seleziona il nuovo animo Che tal? Che tal? Non ci sono segreti Chi vuole da bere? Pagamaz? Come va? Mi sposto Giorno, compare Ehi, Missy Lady! Quella tuta la fanno anche della mia taglia? Non la reggeresti comunque E perché no? Sono nato per volare Salute 5, 4, 3, 2, 1 Iniziamo E' scordati E' scordati E' scordati E' scordati E' scordati Non sei gran che come combattenti E' scordati Sì C'è Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.